Gesteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci. Gesteco vi invita all'ascolto di Economai FVG. Buonasera e bentrovati a un'altra puntata di Economai FVG, il focus sulla nostra economia. Un tesoro per l'estate, questo è il titolo della trasmissione di questa sera, perché il tesoro qual è? Beh, è quello che rimane nelle casse della Regione dopo l'assestamento di bilancio, 362 milioni di euro, una cifra enorme anche in considerazione a quelli che erano gli assestamenti degli anni passati, è una cifra con la quale si dovranno e si potranno fare tante cose. Dobbiamo dire che questa è stata una settimana anche di polemiche su questo fronte dal punto di vista della politica. Ci sono state le varie commissioni nella quale questa legge è passata, però le opposizioni si sono molto lamentate per il fatto di un poco o scarso coinvolgimento nelle decisioni da parte della politica regionale, da parte dell'amministrazione Fedriga. Allora, di questo parleremo nel corso della trasmissione con gli ospiti che adesso vi presento subito. Intanto grazie e benvenuta Barbara Zilli, assessore alle finanze della Regione Friuli Venezia Giulia. Grazie a voi per l'invito. E sarà lei insomma un po' a spiegarci i numeri di questo assestamento di bilancio. Al suo fianco Mauro Di Bert, consigliere regionale di Progetto FVG. Buonasera. Grazie, buonasera a tutti. Progetto FVG che siede tra le fila della maggioranza. Abbiamo anche le opposizioni qui con noi, a cominciare da Diego Moretti, consigliere regionale del Partito Democratico. Grazie a voi, buonasera. E al suo fianco Andrea Ussai, consigliere regionale del Movimento 5 Stelle. Ecco, abbiamo un po' ricreato questa sera anche un piccolo consiglio regionale, oggi anche commissioni, si è andati avanti a parlare dell'assestamento di bilancio. Io darei subito la parola all'assessore Zilli perché insomma intanto ci spieghi come si è arrivati a questa cifra così importante, visto che siamo anche in un periodo in cui stiamo uscendo dal Covid e quindi i timori qualche mese fa di avere pochi soldi in cassa c'erano. Ci troviamo un tesoro però. Sì, è vero, i timori c'erano, erano assolutamente giustificati. Parliamo di un anno fa, quando questa emergenza senza precedenti ha messo in ginocchio il sistema sanitario e il sistema economico di un intero mondo, non soltanto della nostra regione. Per cui a quell'epoca vi era un'incertezza profonda, che oggi abbiamo ancora per altri aspetti di cui dirò, sulla possibilità delle regioni e per quanto riguarda noi, della nostra regione, di far fronte a tutti i bisogni sanitari che la nostra popolazione aveva diritto di rivendicare e soprattutto, anzi in aggiunta, anche a tutti i fabbisogni di carattere economico, davanti a imprese che non potevano esercitare la loro attività per il lockdown parziali o totali che abbiamo subito, davanti quindi ad una situazione nella quale l'economia stava arretrando di molti punti percentuali e non c'erano previsioni di crescita del PIL per riattestarsi sui dati 2019 se non dopo 3-4 anni. Questa situazione era una situazione insostenibile ed aveva fatto bene, e io lo riconosco ancora una volta, il Presidente Fedriga a rivolgersi anche in modi comunicativamente forti al governo centrale per ottenere quella protezione finanziaria che poi, strada facendo nei mesi, un po' alla volta ci siamo visti riconosciuta, ma non per la totalità. Il frutto di questa cifra importante è anche, dipende anche da questo lavoro, insomma, lo Stato quanto pesa in questo bilancio corposo? Allora, guardi, la prima voce da ricordare, cercando di essere sintetica, è che appunto noi consegniamo oggi al vaglio dell'assise legislativa del Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia un assestamento che ha un dato, che è quello dell'avanzo di amministrazione pari a 362 milioni. Pensi che l'anno scorso avevamo un avanzo di amministrazione giocato, cioè quindi utilizzato nella sessione estiva di 40 milioni e nella sessione autunnale di 125 milioni. Quindi l'importo è importante. È frutto di diversi fattori, alcuni li ricordavano oggi in commissione. Sicuramente la valutazione che abbiamo fatto di ottimizzazione della spesa.
Noi abbiamo scelto come amministrazione regionale di utilizzare le risorse durante l'anno quando servono. Questo ce lo consente la legge sull'armonizzazione dei bilanci e questo è prima di tutto un dovere nei confronti dei cittadini. Non voglio lasciare nei cassetti del grandissimo bilancio regionale che ha tante pieghe risorse inutilizzate. Quindi lo sforzo rispetto alla macchina regionale è stato notevole, però i suoi frutti li sta dando. Ci sono dei rientri, ci sono dei conguagli, e c'è appunto la grande valorizzazione delle risorse che abbiamo messo in campo. Incide in tutto questo anche l'impegno che l'amministrazione regionale ha proposto al Consiglio e che la maggioranza ha votato di ricorrere al mercato finanziario, quindi a contrarre mutui per favorire gli investimenti, perché non abbiamo utilizzato soldi freschi dei nostri cittadini per fare investimenti, ma abbiamo dedicato al mercato finanziario con tassi favorevolissimi per tutti l'impiego di quelle risorse per favorire la crescita. Consegniamo appunto un dato che è oggettivamente straordinario, rimane il ruolo fondamentale del governo che nei mesi passati appunto soltanto a partire da settembre dell'anno scorso ci ha dato delle garanzie in ordine al ristoro delle minori entrate che all'interno della nostra regione potremmo aver appunto accusato. E questo quindi a distanza di mesi rispetto alle critiche che abbiamo ascoltato, legittime, ma sul grido d'allarme del Presidente Fedriga, perché si mettevano effettivamente in discussione le tenute dei nostri bilanci, ma non solo di regioni ordinarie, ma di regioni autonome come la nostra che pagano con i soldi dei cittadini la sanità, il trasporto pubblico ed altri servizi essenziali, gli enti locali e quant'altro. E quindi noi abbiamo avuto sì un riconoscimento da parte dello Stato di minori entrate per 536 milioni su 2020 e abbiamo avuto questo riconoscimento in prospettiva anche per quest'anno pur non essendoci ancora i dati materiali. Posso aggiungere e chiudo che la spesa sanitaria è una spesa sanitaria pesantissima storicamente nel bilancio della Regione. In questo momento lo è ancora di più. Abbiamo ottenuto un riparto sulla carta di 39 milioni la settimana scorsa a vantaggio della nostra Regione sulle spese legate all'emergenza Covid tra l'inizio della pandemia, quindi febbraio-marzo 2020 e il maggio 2020, quando è entrata in funzione la gestione commissariale, ma tutte le regioni italiane stanno affrontando i costi dell'ampliamento terapie intensive, dei centri vaccinali, di tutto ciò che comporta i tracciamenti e quant'altro utile per porre in sicurezza la salute dei nostri cittadini. E questo ovviamente è un elemento che pesa non soltanto nelle scelte che proponiamo all'attenzione del Consiglio e che faremo da qui ai prossimi mesi, ma pesa anche in uno scenario di incertezza inevitabile che si aprirà con l'autunno, secondo quanto ci dicono, con il rischio della terza ondata. Allora, grazie. Questo era il quadro un po' generale, dopo entreremo anche nel dettaglio per capire che fine faranno questi soldi. Prima però facciamo un passo indietro a ieri perché le opposizioni hanno fatto una conferenza stampa appunto per mettere in luce quelli che sono i loro malumori a riguardo. L'ha seguita per noi Andrea Pierini, la vediamo nel servizio, poi diamo la parola anche a Moretti e Ussai. Vediamo. Non voteremo le variazioni di bilancio nelle commissioni di merito perché non abbiamo contezza di come verranno investiti gli oltre 360 milioni che la Giunta ha a disposizione. Si tratta di una decisione senza precedenti nel recente passato. I gruppi di minoranza in Consiglio regionale con i capigruppo del PD, Diego Moretti, Cristian Sergo del Movimento 5 Stelle, Simona Liguori dei Cittadini e i consiglieri Giancarlo Bidoli di Patto per l'Autonomia e Furio Onsel di Open FVG parlano di un atteggiamento inaccettabile dell'esecutivo guidato da Massimiliano Fedriga che nei lavori delle commissioni presenta documenti scarni per poi in aula rivoluzionare tutto. Non abbiamo contezza della situazione economica, hanno attaccato e pensare che fino ad alcuni mesi fa piangevano miseria parlando del rischio di non riuscire a pagare gli stipendi di medici e personale sanitario. In particolare, hanno spiegato, non abbiamo nessuna tabella o norma in grado di raccontarci da dove arrivano le risorse e dove andranno, visto che siamo partiti da 150 milioni, ora siamo a 360 milioni ed è facile immaginare che alla fine dei lavori arriveremo a 400 milioni di euro. A questo si aggiunge anche l'annuncio che ad ottobre ci sarà un'ulteriore variazione di bilancio. Di questa decisione, hanno spiegato, abbiamo informato il Presidente del Consiglio Piero Mauro Zanin e della Giunta Massimiliano Fedriga. Allora Moretti, queste le vostre ragioni, sentiamole anche dalla sua voce. Beh sì, il servizio l'ha spiegato abbastanza esaurientemente. Il tema è quello della necessità per chi svolge il ruolo di consigliere regionale, non è a diretto contatto con quelle che sono le scelte della Giunta e della maggioranza,
quella di avere già nelle commissioni di merito, quindi le commissioni che affrontano i singoli temi per appunto competenze, la possibilità di poter svolgere bene il proprio ruolo propositivo. Allora, dei 362 milioni ne siamo venuti a conoscenza nello scorso fine settimana grazie a delle anticipazioni di stampa. Ecco, io credo che questo non sia accettabile rispetto alla necessità e alla possibilità di poter svolgere la propria funzione, il proprio ruolo in maniera corretta. Di questo, assieme a tutte le posizioni, insomma, noi ci siamo fatti promotori, ma tutte le posizioni hanno condiviso questa impostazione, abbiamo deciso di non partecipare alla votazione delle commissioni di merito, ma di affrontare il tema dell'assestamento, quindi di nello specifico entrare nel merito. In questi giorni nelle commissioni abbiamo chiesto chiarimenti specifici su alcune questioni, norme di dettaglio, quindi da lunedì, quando inizierà l'esame dell'assestamento, del disegno di legge sull'assestamento in prima commissione integrata, quindi nei 3 giorni previsti, affronteremo nel merito e non solo nel metodo, che comunque rimarcheremo, anche quelle che sono le poste di bilancio, le norme che vengono introdotte, e daremo una valutazione più complessiva della norma proposta. Io credo che da questo punto di vista, trattandosi di una decisione senza precedenti, la scelta della Giunta di andare avanti su questa strada la riteniamo grave, l'abbiamo ritenuta grave. Usai, per quanto riguarda voi, insomma, il fatto che ci siano tanti soldi è sicuramente positivo. Sì, non vorreste essere più coinvolti su come dividerli, diciamo? Sì, tanto buonasera a tutti. Non è solo positivo, ricordiamolo anche che è merito del governo nazionale, il governo Conte 2, che ha fatto sì che questa regione possa avere quello che oggi avete chiamato un tesoro per l'estate, perché senza quel contributo per le minori entrate sicuramente non saremo in questa condizione e non saremo qui a discutere su come impiegare questi soldi. Devo dire, è la mia seconda legislatura in Consiglio regionale e non mi era mai capitato che una quota così importante di risorse non entrasse ancora nel dibattito delle commissioni. È sempre capitato che il contributo degli emendamenti dei consiglieri, ma anche della Giunta, arrivi in commissione, in prima integrata e poi in aula. Ma togliere fuori dal dibattito una cifra così cospicua non era mai capitato, e quindi noi condanniamo questa modalità di agire dove sapevamo e siamo stati abituati in questi 2 anni a vedere magari un piccolo tesoretto tenuto fuori anche magari per avere il titolo del giornale e portare l'emendamento di giunta durante le discussioni in aula, ma togliere una parte così cospicua, devo dire, fa riflettere sul ruolo del consigliere regionale, sul ruolo di controllo e di indirizzo che possiamo esercitare. Allora, su questo faremo rispondere direttamente all'assessore Zilli subito dopo la pubblicità, tra poco. Rieccoci con Economai FVG, un tesoro per l'estate è quello dell'assestamento di bilancio, 362 milioni di euro. Abbiamo sentito le opposizioni lamentavano il fatto che queste cifre siano arrivate alle commissioni praticamente all'ultimo minuto. Assessore Zilli, ecco, perché c'è stata questa mancanza, insomma, di informazione alle commissioni? Guardi, io devo dirle questo, è 1 anno e mezzo che lavoriamo tutti senza sosta per cercare di trovare soluzioni per aiutare la ripresa del nostro territorio regionale, e io ho dato atto al Consiglio regionale, alla maggioranza e anche all'opposizione, perché anche l'opposizione ha approvato provvedimenti della maggioranza, dell'impegno che c'è stato, perché ho riconosciuto elasticità, flessibilità nel poter approvare delle misure importanti. Penso alle misure di sostegno all'economia, i contributi a fondo perduto, la riduzione della TOSAP e COSAP a vantaggio degli enti locali e quindi delle nostre attività produttive. Penso a tutte le iniezioni di liquidità che abbiamo fatto in questa regione fin dall'inizio dell'emergenza sanitaria, tant'è che siamo stati a livello nazionale la regione
che ha messo in proporzione rispetto al numero di abitanti più risorse per la ripartenza rispetto alle altre regioni italiane. E quindi io do atto di questa flessibilità e capacità del Consiglio regionale di fare proposte, ma di approvare le proposte che la maggioranza ha a sua volta appunto portato al vaglio, oltre che la Giunta regionale, e devo dire che quel lavoro straordinario che è stato fatto continua ancora, perché noi non siamo stati fermi un giorno. Oggi abbiamo questo documento che è il rendiconto generale della Regione, che viene approvato entro il 30 giugno. Avrei potuto differirne l'approvazione perché c'è una legge dello Stato che mi consente questa possibilità, ma francamente non l'ho voluto fare perché io credo che il nostro dovere di amministratori pubblici, ciascuno per le proprie competenze, sia quello di garantire risposte nel più breve tempo possibile. C'è un'estate che sta appunto andando timidamente bene grazie al contenimento dell'emergenza sanitaria e alle vaccinazioni, ma c'è un autunno molto preoccupante. Io chiedo la flessibilità che è già stata utilizzata in altri momenti, confermando la disponibilità sempre, e credo che questo sia doveroso perché siamo chiamati a questo, siamo chiamati ad approfondire le proposte, a farne, a dare dei consigli, a fare delle critiche, tutto quello che vogliamo, ma siamo chiamati a farlo in maniera da rendere un servizio per i cittadini, e oggi il documento al vaglio del Consiglio regionale porta una dotazione finanziaria di 250 milioni. Non è vero che è merito del governo Conte 2, io devo dire che ci sono anche delle situazioni che vanno chiarite. Noi da soli non possiamo fare miracoli, anche se abbiamo messo importanti risorse. Siamo andati oltre i 100 milioni di euro nel 2020 in termini di aiuto ai comparti più colpiti dalla pandemia. Noi da soli non possiamo fare, ma è altrettanto vero che la risposta dello Stato, legittimamente o meno, è arrivata in parte e in ritardo rispetto alle aspettative di tutte le regioni. E quindi è evidente che comunque quella risposta che vale 538 milioni di euro per il 2020 a titolo di riconoscimento per le minori entrate non corrisponde a dare alle casse della regione risorse nuove, più soldi. Semplicemente lo Stato mi dice: se hai avuto una contrazione delle entrate perché le tue aziende non hanno potuto pagare le entrate, noi abbiamo abbuonato anche la tassazione della nostra regione per quanto riguarda IRAP, differendola al saldo, se non hai potuto effettivamente irrorare il tuo bilancio per garantire i servizi con le entrate, ti riconosco le perdite che hai subito, ma riconoscere le perdite non significa avere risorse in più, significa ripianare il buco. Questo è il dato oggettivo. Quindi io devo rimarcare con forza il fatto che c'è un lavoro grande che è stato fatto fin da prima della pandemia e che con la pandemia abbiamo cercato di migliorare ancora di più per dare risposte in termini di investimenti pubblici e privati al sistema regionale e per poterli quindi affiancare a tutto quello strumento che sarà il Piano Nazionale di ripartenza e resilienza. E anche lì ci saranno tanti soldi che arriveranno. Vedevo Di Bert che annuiva, ecco, c'è stata condivisione poi insomma all'interno della maggioranza, quantomeno nel produrre, nel sapere in anticipo questi numeri e nel confrontarsi. Di Bert. A me? Beh, insomma, c'è una costante interlocuzione con gli assessori di riferimento, nel caso specifico con l'assessore Zilli, quindi nessuna novità per noi. Voglio soltanto dire che insomma, le posizioni prese e ben illustrate dalle opposizioni sono assolutamente legittime, loro fanno bene il loro mestiere, però dall'altra parte ritengo che c'è una maggioranza che in modo sereno, assolutamente corretto, cerca di perseguire quello che è l'obiettivo, l'a priori della pubblica amministrazione, della regione nel caso specifico, è il soddisfacimento degli interessi pubblici. Mi pare che l'elenco che ha fatto, seppure in modo sintetico, perché sarebbe veramente difficile, se non addirittura impossibile, in poco tempo che abbiamo a disposizione, illustrare i contenuti di questa limitata, a dir loro, operazione di assestamento, porterebbe via molto tempo, però si è capito qual è la portata e quali sono i contenuti. Immagino che adesso, anzi senz'altro, condivideremo, e c'è il tempo necessario, perché l'assestamento si terrà a fine luglio, di poter condividere magari anche l'utilizzo di quello che rimarrà a disposizione, cifre importanti, ma che saranno senz'altro
molto ben spese e posso assicurare che l'obiettivo è il soddisfacimento degli interessi. Non vedo perché si debba necessariamente entrare in contrasto, come non vedo necessario dire di chi sono i soldi, di chi è la colpa, non ce ne può interessare di meno. L'importante è gestire con responsabilità, con trasparenza e con grande tranquillità, perché insomma siamo qui per questo e mi pare lo si stia facendo con grande onestà intellettuale, questo mi sento di dire. Ecco, Moretti, poi entreremo anche nel dettaglio, ma insomma, che cos'è che non vi convince della spartizione, possiamo così dire, delle risorse che è stata immaginata dalla Regione in questo momento? Ma il nostro però non è un capriccio rispetto al fatto che non siamo stati, voglio dire, in questa fase coinvolti in quelle che sono le scelte della maggioranza. La maggioranza fa la maggioranza, la giunta fa la giunta, quindi ciascuno deve fare deve svolgere il suo ruolo correttamente. Quindi questo non è in discussione. Il tema è che di fronte a una situazione come quella che stiamo vivendo e che in parte l'assessore Zilli ha già detto, di fronte al fatto che in tutta la fase della pandemia, quindi in questi 16 mesi, maggioranza e opposizione, di fronte ai provvedimenti legati all'emergenza, sia ai ristori, sia alcuni provvedimenti, a nostro modo di vedere, strategici, quelli legati all'economia in particolare, penso a sviluppo impresa, il voto del Consiglio regionale è stato un voto unanime. Quindi il tema non è la flessibilità che chiede, che reclama, che auspica l'assessore Zilli. Il tema è che un consigliere regionale, che ovviamente, quello di opposizione nello specifico, che ovviamente non è in grado di, non può partecipare a quelle che sono la formazione delle scelte, deve poter dare un giudizio compiuto su una manovra quando ha a disposizione tutti gli elementi per poter dare un giudizio su una manovra di questo tenore. 362 milioni di euro sono una cifra che mai in questi anni, anche nella precedente legislatura, il Consiglio ha avuto a disposizione. Allora io credo che appena oggi la Giunta abbia approvato il grosso degli emendamenti che dovrebbe completare quella che è la manovra e quindi da lunedì potremo vederli e ne verremo a conoscenza. Da allora noi daremo un giudizio di metodo, in parte l'abbiamo già data per come questa manovra ha iniziato il suo iter in Consiglio, ma anche di merito rispetto ad alcuni provvedimenti che si potranno sicuramente anche condividere, come sempre è successo. Vedo anche che tra le norme che già la maggioranza ha inserito nel disegno di legge, alcune questioni che noi nella precedente legge di stabilità, piuttosto che nel precedente assestamento, avevamo chiesto di inserire i 40 milioni per una parziale copertura delle domande prima casa, alcuni lavori infrastrutturali, penso al raccordo ferroviario tra la stazione di Udine e lo stabilimento dell'ABS a Cargnacco, quindi provvedimenti che nel merito si possono anche condividere, non è questo il problema, è la valutazione politica rispetto a un futuro che ci aspetta, che vedrà anche altri passaggi come il piano di ripresa e resilienza, che interesserà sicuramente anche la nostra regione, che credo debba vedere il Consiglio non solo spettatore ma anche protagonista attivo. Allora, se non ci sono le condizioni per poter svolgere questo ruolo, credo che sia lavoro sprecato. Poi ciascuno fa il suo mestiere su questo, e capisco che questo è nelle cose, però che i fondi della concertazione regione e enti locali possano arrivare solo ad alcuni comuni e non ad altri, già questo diventa elemento di discussione e di valutazione, ma ad oggi noi non sappiamo ancora, nonostante scadeva il termine del 30 giugno nella quale la Regione doveva in qualche maniera definire l'aspetto della concertazione e quindi inserirà in questo disegno di legge quelli che sono gli interventi sulle concertazioni enti locali
comuni 162 milioni in 3 anni e ad oggi non sappiamo ancora niente, per cui ci arriverà l'elenco, lo sapremo, vedremo chi sarà stato premiato e chi sarà stato penalizzato, non premiato, e su questo ognuno farà la sua battaglia politica, insomma. Io non ci vedo nulla di scandaloso, ma credo che quella flessibilità che chiede l'assessore Zilli l'abbiamo già dimostrata, in parte l'ha riconosciuta anche lei stessa nel suo intervento precedentemente, però io credo che proprio il momento che viviamo, la ripresa economica che percepiamo anche positivamente, anche nella nostra regione, ha bisogno di un Consiglio coinvolto appieno. Ussai, che cosa succederà adesso in aula secondo lei? Ma come sempre ci sarà un ruolo costruttivo anche dell'opposizione con molte proposte. Già la prossima settimana nella prima integrata, dove speriamo arrivino gli emendamenti della maggioranza, perché se c'è una cosa di obiettivo anche dai numeri dati dall'assessore, no, sul tesoretto di 362 l'assessore ha parlato di 250, per cui evidentemente mancano all'appello oltre 100 milioni. Non solo, ma anche il Presidente del CAI, quando è venuto da noi, la prima cosa che ha detto: ne faccio una questione metodologica. Noi abbiamo dato un parere su un documento che era un documento precedente a quello che adesso state discutendo e probabilmente ci sarà qualcosa ancora di diverso che arriverà in aula. Noi come opposizione valuteremo nel merito le questioni, daremo parere positivo alle cose che secondo noi sono per il bene dei cittadini di Friuli-Venezia Giulia e faremo anche le nostre proposte, come abbiamo sempre fatto, ma credo che anche l'assessore Zilli lo riconosce e anche alcune proposte che la Lega vanta, penso al contributo per il trasporto pubblico locale per gli studenti, penso al fondo per chi è stato danneggiato dal crack di Copca e di Cooperative Operaie. Queste sono proposte che abbiamo fatto noi e che anche la maggioranza ha fatto proprie e sono state finanziate e vengono anche rifinanziate in parte in questa legge di stabilità, di questo assestamento, per cui credo che il ruolo dell'opposizione è chiaro, non è strumentale, ma è nel merito delle questioni e nel merito del coinvolgimento che adesso è parziale, perché la manovra non è quella, sicuramente è ancora lontano da quella definitiva, ma non solo per un problema di emendamenti, ma anche di mancata volontà di condividere dove le scelte politiche andranno a mettere le risorse. Ecco, allora subito dopo la pubblicità ci facciamo raccontare dall'assessore Zilli quelle che sono le novità prese oggi in giunta e poi insomma cominciamo anche a vedere nel dettaglio le spese più grandi, insomma le poste più grandi dove andranno a finire tra poco. Allora, siamo di nuovo con Economai FVG, con l'assessore Zilli, perché stamattina c'è stata una giunta e anche lì insomma, sono stati fatti degli emendamenti, ci sono delle novità, non si tratta di cifre galattiche, però insomma, ci sono novità di oggi. Ecco, che cosa è emerso dalla riunione di oggi? Sì, continua il lavoro di proposta da parte della Giunta per sostenere i comparti produttivi e gli investimenti, il mercato del lavoro e della scuola. Sul comparto sanitario abbiamo una dotazione finanziaria importante per le premialità legate all'emergenza coronavirus, ma anche vi sono degli storni da parte del vicepresidente Riccardi finalizzati a dare sollievo ai nostri enti locali e ai gestori delle case di riposo per ciò che è stato il fenomeno delle minori entrate che hanno dovuto a loro volta patire in conseguenza dell'emergenza coronavirus, per i posti letto in meno, per le situazioni che ben ormai sappiamo, così come per il servizio sociale dei comuni. Abbiamo adottato ulteriori emendamenti legati alle infrastrutture, in particolare all'interporto, in questo caso di Trieste, che si sommano le somme già destinate agli altri interporti regionali, e poi vi è un'attenzione particolare da parte del collega Zani. Era tutto il mondo degli apicoltori che ha subito la moria delle api nei primi mesi di questa annualità, e non solo, la tutela e valorizzazione con storni di risorse dei consorzi del Montasio, della Federazione dei
dei produttori di kiwi e di altre produzioni. C'è più in generale l'attenzione anche per i fabbisogni della scuola, ci stiamo interrogando e faremo delle riunioni operative la prossima settimana su quale deve essere la prospettiva per il ritorno a scuola. Al netto di tutto il tema delle vaccinazioni c'è anche un tema organizzativo degli spazi e dei trasporti che si ripresenta con grande forza come è stato nella passata annualità, nella seconda parte in quel caso dell'anno. E poi ci sono risorse per la cultura e lo sport. Qui la collega Gibelli ha chiesto di poter scorrere graduatorie già in essere, credo che sia un esempio concreto di come possiamo mettere immediatamente in circolo risorse, visto che ci sono già degli aggiudicatari che aspettano soltanto di essere finanziati e potranno avere l'impegno di quelle risorse subito dopo l'approvazione che auspico ci sarà da parte del Consiglio regionale della manovra, e quindi a settembre avere le risorse sui loro conti. Sono segnali anche di dettaglio, vede, anche piccoli, ma che servono assolutamente, come abbiamo fatto già nelle altre approvazioni di giunta e che appunto sono confluiti nel documento che adesso al vaglio il Consiglio regionale, servono a dare boccate d'ossigeno a tutti i settori della nostra regione. Convinti come siamo che gli investimenti pubblici che arriveranno con il PNRR dovranno essere affiancati da investimenti di carattere privato. La Regione fa la sua parte, ma la Regione sostiene i privati che vogliono fare investimenti, e anche su questo stiamo ragionando, su misure di alleggerimento fiscale. C'è tanto di cui discutere, di cui parlare anche nel rapporto con l'Unione Europea, che continua a mettere a carico degli Stati membri dei criteri che sono assolutamente antistorici in un momento straordinario come questo. Penso al sistema degli aiuti di Stato, per esempio. Comunque le prospettive ci sono, la nostra economia sta rispondendo in maniera straordinaria, io devo dirlo perché sono molto fiera di essere friulana, vedendo quanto sono brave le nostre aziende a continuare a tenere duro, e quindi anche noi da parte nostra dobbiamo trovare tutte le risorse migliori per affiancare la ripresa. Ecco, ambiente, energia e sviluppo sostenibile, anche questo ha una quota di una decina di milioni. Ecco. Sì. Su questo credete abbastanza? Insomma, si parla molto di green, si parla molto di sostenibilità ambientale. È un settore, insomma, fondamentale anche per il rilancio dell'economia. Come si lavora in quel caso? Sì, lo è, purché sia come sempre a livello umano, cioè l'ambiente viene rispettato ma non deve essere un ostacolo per le attività dell'uomo, quindi il rispetto deve essere frutto di un equilibrio. La programmazione europea 21-27 e anche questo React EU, che poi ha dato frutto al programma di Draghi per la ripresa italiana, dimostrano come c'è un'importante necessità di destinare la maggior parte delle risorse alla transizione verde e anche alla transizione digitale, ma soprattutto alla transizione verde. Siamo convinti che sia un pilastro assolutamente fondamentale, che il rispetto dell'ambiente sia necessario per poter vivere bene, per poter creare futuro e sviluppo. Quindi le risorse che attualmente sono indicate nella manovra dell'estate hanno un certo target, ma siamo sicuri che ne arriveranno dal PNRR nazionale e con queste si integreranno. Ecco, USAI, questo sicuramente è uno dei vostri cavalli di battaglia, quello dell'ambiente. Convinto o si poteva fare di più? Adesso intanto cercheremo di analizzare quando vedremo tutte le proposte di questa maggioranza, perché come detto non le abbiamo ancora viste tutte, e quindi cercheremo di capire, spero la prossima settimana, di vedere il quadro completo. Naturalmente su questa tematica bisogna fare ancora molto, penso alla transizione digitale, penso a tutti gli investimenti, penso anche a tutte le zone da bonificare che abbiamo, l'abbiamo ricordato in commissione, c'è il Cellina Meduna con l'amianto, abbiamo le grotte del Carso Triestino-Goriziano, abbiamo molte zone da riqualificare anche nella nostra regione e puntare a quello che è uno sviluppo sostenibile.
questi miliardi che arriveranno dall'Europa, spero che adesso non mi smentisca l'assessore Zilli, arrivano proprio per il grande lavoro che qualcuno ha fatto in Europa, che ricordo che la Lega all'inizio non voleva il Recovery Fund a livello europeo e attaccava il Movimento 5 Stelle che volevamo invece attivare il MES, che era una cosa totalmente falsa. Non volevamo attivare il MES e grazie, lo ripeto, al governo Conte siamo riusciti a fare un passo in avanti all'Europa che ha fatto il debito comune e grazie al grande lavoro fatto in Europa adesso la maggior parte di quel fondo va all'Italia, quindi se questi soldi arriveranno anche nella nostra regione e parliamo di veramente delle potenzialità grandissime di rilancio dell'Italia, della nostra regione, è grazie a del lavoro che è stato fatto. Ecco Di Berti, in effetti diciamo che ognuno sta cercando di fare la propria parte per rilanciare l'economia, per dare una mano, ecco, anche da questo punto di vista mettersi insieme e confrontarsi va sempre bene. È chiaro che poi chi amministra ha la responsabilità e il dovere anche di gestire questi soldi e di farne, non dico quello che vuole, però insomma indirizzare secondo la sua strategia. Evidentemente nessuno può fare quello che vuole, c'è una strategia e questa va rispettata. Io vedo il bicchiere invece mezzo pieno anziché mezzo vuoto come loro. Ci sono dei soldi disponibili, cifra importante, facciano le proposte di emendamenti, poi verranno valutate anche le loro proposte di emendamento se hanno una valenza, se hanno una portata. Evidentemente deve trattarsi di proposte non meramente strumentali, ma proposte importanti, pregnanti, che rispondono alle esigenze evidentemente, ma che tengono anche conto di quelle che sono le strategie di una maggioranza che ha fatto già una pianificazione. È una situazione, riconosco anch'io, particolarmente particolare, ma allo stesso tempo anche felice, mi passi questo termine, con importanti cifre. Qualcuno ha già ricordato prima il 2020 con che assestamenti con 40 milioni, adesso ce ne sono di più. Io credo che sia un dato positivo, è un momento che va sfruttato per il meglio e credo che ci sia un'intelligenza per fare un tanto. E sarebbe bellissimo, e questo va riconosciuto pubblicamente, come è avvenuto nel 2020 con tante occasioni di incontro, con voti unanimi su importanti leggi, questa potrebbe essere un'occasione per fare la quadra, altrettanto come è avvenuto in passato. Tutti lavoriamo, magari marciamo disgiunti ma per colpire uniti, tutti condividiamo l'importanza del piano nazionale ripresa e resilienza, tutti siamo d'accordo sull'importanza dei fondi europei, tra l'altro i criteri ci vengono dettati, non è che abbiamo quel grande margine di discrezionalità, attenzione, le missioni sono 6, sono quelle, sono state già declinate, siamo tutti d'accordo, cerchiamo per una volta tanto, come già è avvenuto anche a livello nazionale ma anche a livello europeo, è ovvio sai che i risultati si hanno a seguito di un grande lavoro, infatti anche noi in questo momento stiamo lavorando in modo alacremente per dare dei risultati, stiamo vicini perché questo è dimostrazione di maturità, di serietà e di avere a cuore l'interesse della collettività, sono momenti importanti che richiedono unità piuttosto che screzi anche a volte strumentali, magari ci sta, nella politica ci sta tutto e l'incontrario di tutto, però su questi dati che sono oggettivi, piano nazionale, fondo europeo, fondi regionali e assestamento è stato fatto l'elenco, seppure non evidentemente dettagliato, perché sarà impossibile per questioni di tempo, si può fare un gran bel lavoro e dare una risposta importante, perché è vero che l'economia è stata compressa come una molla che adesso è ripartita. Dobbiamo essere presenti e molte volte l'eccesso di forma crea pregiudizi nelle risposte immediate che il mondo dell'imprenditoria, il mondo dell'economia, il mondo di chi è al di là della politica, insomma, ha bisogno. Io penso, per citare uno che mi ha colpito favorevolmente, questa posta di 100.000 euro, che non è niente rispetto alle altre poste altrettanto importanti ma di più grossa portata, per cercare di venire incontro, ossia permettere all'attività economiche di lavorare ma contenere tramite il FIPE e mettere magari dei vigilanti per far sì di non dover ricadere a ottobre piuttosto che settembre un'altra ricaduta pandemica che sarebbe veramente il colpo di grazia a tutti noi, in particolare all'economia. Quindi sono dei segnali piccoli ma assolutamente importanti. Ci sta a cuore a 360 tutto il mondo del Friuli Venezia Giulia, dall'economia alla scuola, al sociale, a tutto quanto. Evidentemente la coperta è quella che è. In questo momento è una coperta piuttosto lunga e credo si possa fare del bene. E io sono per natura sempre positivo nelle cose, in questa occasione in modo particolare. Ha citato la FIPE, oggi proprio è arrivato un appello da parte appunto della Federazione dei Pubblici Esercizi a tifare Italia, naturalmente domenica sera facciamo tutti il tifo per la squadra di Mancini, però insomma moderando anche sia nei locali pubblici sia poi se ci dovesse arrivare la buona notizia
moderare i festeggiamenti, perché poi il rischio, anche e soprattutto per baristi e ristoratori che sono stati proprio i primi a pagare, lo sarebbero i primi di nuovo a farlo, delle ricadute che diceva lei, Di Bert. No, io evidentemente sono italianissimo io, mi fa molto piacere insomma che la gente festeggi, mi fa piacere che la gente canti l'Inno di Mameli, perché io ricordo quando cantavo l'Inno di Mameli e i giocatori non lo cantavano. Vedere questa appartenenza, questo spirito di corpo, una grande veramente ripresa e resilienza. Evidentemente ogni azione deve essere accompagnata da grande attenzione e quindi questi messaggi che la Regione riesce a dare di controllo, pur nella discrezione e nella discrezionalità della libertà di movimento delle persone, credo siano messaggi importanti. Ecco, insomma, viva l'Italia. E serve anche sicuramente per il morale, naturalmente. Certo. Insomma, ci dà una mano anche vivere momenti positivi e che ci uniscono. Noi ci fermiamo per l'ultima pubblicità e poi ritorniamo a parlare con i nostri ospiti. A tra poco. Ultima parte di Economai FVG, parliamo dell'assestamento di bilancio con il Tesoro dell'Estate, 362 milioni di euro. Moretti, c'è da attendersi una raffica di emendamenti? Vediamo gli emendamenti che presenterà la Giunta e da quelli poi valuteremo, perché insomma anche dalle parole dell'assessore Zilli prima abbiamo sentito che alcune, pur a distanza di mesi, alcune delle proposte che abbiamo fatto in legge di stabilità adesso sono state accolte. Penso agli listoni per le case di riposo che avevamo chiesto in più occasioni già da fine 2020 in legge di stabilità, 2021, penso allo scorrimento graduatorie sport e cultura che mi pare di capire vengano ulteriormente incrementate, penso alle poste che ho citato prima. Insomma, gli emendamenti si fanno a carte messe nero su bianco e quindi fino a che non vediamo i testi degli emendamenti da lunedì in poi, se verranno presentati in prima commissione, è chiaro che noi poi per l'Aula presenteremo, come abbiamo sempre fatto, una serie di proposte che riguarda sia l'integrazione dei capitoli, che riguarda sia l'istituzione di nuovi capitoli e anche da un punto di vista normativo magari nuove norme che possono dare ulteriore sviluppo. Quello che noi critichiamo al di là dell'aspetto di metodo che è di questi giorni è anche l'assenza di una visione complessiva, perché come è stato detto, nel momento in cui le imprese riprendono la loro attività, alcune lo stanno facendo in maniera molto, molto positiva e i dati macroeconomici anche della nostra regione sono positivi. Nel momento in cui i lavoratori di quelle imprese sono coerenti col disegno di voler riprendere a pieno l'attività economica, nel momento in cui alcuni consumi riprendono, nel momento in cui le prenotazioni alberghiere e turistiche per questo scorcio di estate sembrano dare prospettive interessanti, io credo che la politica abbia il dovere di seguire questa onda dando 2 o 3 obiettivi di fondo chiari che ad oggi ancora, per quello che è il nostro giudizio, non vediamo. Questo non significa che alcune poste, anche piccole, possano venire incontro ad esigenze magari specifiche, le abbiamo sentite in parte prima, ci sono già nelle norme presentate, però io credo su questo dobbiamo avere un disegno complessivo proprio perché il rischio che un ritorno del virus, dei contagi, possa arredare ancora una volta magari uno stop alle attività economiche, credo sarebbe in questo caso deleterio, ma per tutta la regione, perché ci sono attività che non per colpa loro sono state ferme più di un anno. Io credo che su questo dobbiamo porre attenzione per evitare che questo accada. È vero che non dipende tutto da noi, però ad esempio la questione della campagna vaccinale, peraltro organizzata
bene nella nostra regione deve avere ulteriore forza, perché ancora ad oggi, insomma, sono tanti gli operatori sanitari che non si sono vaccinati, e questo è un dato che ci preoccupa, che deve preoccupare. E lì bisognerà cercare, insomma, di smuovere un po' le coscienze, perché poi certo, tutto quello che si può fare, se le persone non si vogliono vaccinare, ma guardi, bisognerà cercare di convincerle in qualche modo. Abbiamo sentito anche con della premialità, proponeva Federica, insomma, per riuscire a convincere anche gli indecisi, quantomeno, visto che i Novax sembrano irremovibili su questo. Guardi, io non sono alla ricerca di colpevoli, non mi interessano, perché io credo che più gente si vaccina e meglio staremo dopo tutti. Su questo credo che siamo anche tutti d'accordo. Ecco. Io approfitto dell'assessore Zilli per due dati: uno, i 40 milioni per le graduatorie prima casa, che sono sicuramente importanti. Il secondo dato è quello che riguarda il lavoro, la formazione, l'istruzione, politiche giovanili e famiglia, che prevede un totale di 5 milioni di euro. Per la scuola digitale e le scuole paritarie sono stati inseriti 500 mila euro. È una cifra importante, ma piccolissima nel confronto di tutto, soprattutto quando parliamo di scuola digitale, visto quello che la DAD ci ha insegnato e quello che dovrebbe essere. Ecco, non è forse un po' poco questo? Partiamo dalla casa e poi andiamo anche su questo dato. Sì, per quanto riguarda la casa, guardi, è un canale contributivo molto importante che è stato ampliato, prevedendo non soltanto la ristrutturazione ma anche l'acquisto. Le domande appunto sono molteplici. Con questa iniezione di risorse andiamo a scorrere la graduatoria degli aventi diritto per tanti mesi in passato. È al vaglio dell'assessore Pizzimenti una proposta di modifica dello strumento, perché evidentemente in prospettiva è uno strumento che richiede dotazioni finanziarie molto ingenti. Per quanto attiene le politiche sul lavoro, abbiamo destinato in questa manovra di assestamento le risorse che servono al sostegno delle politiche attive sul lavoro, come richiesto dalla collega Rosolen, da qui all'autunno, e quindi siamo tranquilli che saranno coperti per questa fase dell'anno. Lo stesso dicasi per il sostegno agli istituti scolastici paritari, perché abbiamo portato adesso le risorse al livello garantito l'anno scorso. Il tema della digitalizzazione delle scuole è oggetto di grande approfondimento da parte del Governo nazionale e anche della direzione infrastrutture, oltre che della direzione appunto istruzione, perché sappiamo cosa è accaduto. È chiaro che quando prima dicevo che la nostra regione da sola non può fare tutto, dipende anche da questo, perché penso alla sanificazione delle scuole, alle garanzie delle presenze sui trasporti pubblici, penso a tutto il tema della didattica a distanza. Sono temi oggetto di quella transizione digitale e di quella sostenibilità sociale che è previsto proprio nei pilastri del PNRR nazionale. Quindi confidiamo che a settembre, ma io spero veramente già ad agosto e a fine luglio, ci siano indicazioni chiare su queste risorse, in modo che siano emessi i bandi e siano assegnate alle regioni e ai comuni le risorse utili per poter affrontare tutto l'autunno. Parlando di scuola, sul trasporto scolastico come siamo messi? Perché i presidi già hanno lanciato l'allarme in questi giorni dicendo non troviamoci all'ultimo momento. Fanno bene. Fanno molto visto bene, che ci sono i soldi, si può ipotizzare già di potenziare le corse, più autobus, per non ritrovarsi a fine agosto a dover dire ci mancano gli autobus, ci mancano le corse. È un tema di cui si sta occupando il Governo nazionale, perché la Regione da sola non può prestare un parco autobus utile a coprire tutto il fabbisogno delle tratte per i nostri ragazzi. Questo è evidente, ma è un tema molto grosso, importante, che siamo sicuri verrà risolto dal governo Draghi in tempi brevi, perché è vero che siamo italiani e troviamo le soluzioni anche all'ultimo minuto, ma non possiamo arrivare impreparati a settembre davanti a un'imminente possibilità di un'ulteriore ondata di coronavirus. Usai, le faccio fare un emendamento Telefriuli. Uno che potrebbe essere un vostro emendamento, ecco, insomma, se ce lo fa qui in diretta. Ma guardi, ne abbiamo diversi. Uno. Che magari lo accogliamo. Esatto. Guarda, come al solito, come sempre. Guarda, fatto un esempio un po' dal territorio da dove arrivo. Sì. Nel comune di Muggia hanno appena riqualificato, dopo 20 anni, un'area, una spiaggia libera che è a uso, tra l'altro con dei giochi inclusivi anche per persone con disabilità,
ed è una zona degradata dove anche era difficile fare il bagno. Noi abbiamo passato un anno e mezzo chiusi con difficoltà a socializzare, lì ci hanno messo 20 anni per fare questi lavori, avrebbero bisogno di implementare e di continuare il lavoro di riqualificazione di quel territorio. Hanno chiesto udienza alla maggioranza, il vice sindaco mi dice che non sono stati ascoltati, evidentemente probabilmente saranno anche impegnati, non ne faccio una colpa all'assessore Zilli sicuramente. Io credo che un'attenzione a questo tema della riqualificazione dei territori e anche, penso, alla riqualificazione anche delle spiagge libere che hanno un ruolo sia sociale che di attrazione turistica, quelle penso date in concessione ai comuni, penso che sarebbe una cosa molto interessante. Io ci sto lavorando anche con vari approfondimenti e non mancherò di presentare l'emendamento dell'assessore. Quanti soldi servirebbero? Ma guardi, allora, si parla di opere che riguardano più anni. Il vice sindaco di Muggia mi dice che per quel tratto lì, dall'acquario l'hanno chiamato fino al Molo T, servirebbero 3 milioni e mezzo, me l'ha detto ieri. Evidentemente l'assessore Zilli sa benissimo che i soldi bisogna spenderli subito o programmare, per cui penso che noi tra l'altro non siamo neanche per posti puntuali, noi vorremmo aiutare tutti i comuni, non solo dell'area triestina ma anche dell'area dell'Isontino e anche dell'area della provincia di Udine. E quindi io credo che bisognerebbe intanto istituire il capitolo con un primo finanziamento che non può essere sotto il €1.000.000, credo, per avere credibilità, e spero che l'assessore Zilli accolga questa proposta, visto che tra l'altro una norma nazionale imporrà una riduzione di quelli che sono i canoni demaniali che i comuni incassano e sappiamo che mentre il comune di Lignano incassa circa €1.000.000 per i canoni, Grado circa €300.000, Trieste e Monfalcone €80.000 e quindi bisogna sostenere i comuni. Ok, siamo in chiusura, manca un minuto, assessore Zilli, accogliamo questo emendamento o ci pensiamo? Ho grande rispetto per il lavoro di tutti, credo che questo sia utile ascoltarlo qui, ma la sede giusta per approfondirlo sia la commissione prima lunedì e quindi ne parleremo assolutamente insieme. Bene, Usai, ci abbiamo provato, però Grazie. insomma le porte non sono del tutto chiuse. Io ringrazio tutti gli ospiti che sono stati con noi stasera, a cominciare dall'assessore Barbara Zilli, ai consiglieri Mauro Di Berti, Diego Moretti e Andrea Usai. Grazie a voi per essere stati in nostra compagnia, grazie anche a Martina Beraldo e Gian Domenico Ricci in regia. Termina qui questa puntata di Economai FVG, l'appuntamento è per giovedì prossimo. Grazie, buona serata. Gisteco, sostenibilità in circolazione, un impegno del gruppo Luci.